Scusa che ci sta Piero? No Eccomi andiamo a scoprire New York Amici del mio ragione io siamo a Little Italy per la festa di San Gennaro E oggi proveremo 5 cose buonissime qua tra le bancarelle Venite con me andiamo Amici del mio ragione io vedete che bello Ecco qua amici la buonissima salsiccia Allora la prima cosa che proviamo è il famoso pane con la salsiccia e le cipolle di San Gennaro Proviamo dai Costa 9 dollari La salsiccia mi piace Ma tutte queste cipolle non le preferisco Voto 6 Ma tu voli va a pizza a pizza a pizza Da pommarola in coppa Da pommarola in coppa Ma tu voli va a pizza a pizza a pizza Civo mi ha fatto la margherita Vai tu ma vai a salto al Piero vai tu Grazie al Piero Grazie al Piero Grazie al Piero Forza Dai civo che ho fame non mi fa aspettare troppo Ho fame Dai Io compagno il mio Piero Grande Grande Ma tu voli va a pizza a pizza a pizza Da pommarola in coppa Da pommarola in coppa Civo è mondiale Buonissimo 13 dollari Voto 10 Mettiamo il dollaro di San Gennaro Benissimo Ecco qua amici Palpette Spaghetti con la polpetta Se riusciremo Mamma che polpetta gigante che abbiamo Bellissimo Non avevo mai provato la polpetta di spaghetti Vediamo Polpetta e spaghetti tutti insieme Guardate Guardate dentro Non avevo mai provato Devo dire che Mi piace Voto 7 e mezzo Tuo palo americano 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 Siente a me Chi tu fa fa Tu vuoi vivere alla mota Ma se bevi Whisky and soda Pot siente disturba Tu ha ballo rock and roll Tu gioca best Six Sei Per favore Abbiamo qui le famose zeppole Italo americane Proviamole Sono molto pesanti Non sono molto pesanti La pasta è leggera E la pasta della zeppola Sono in questa forma tonda Fammi provare ancora e vi do il voto Buono mi piace Voto 7 E infine non può mancare il cannolo Questo cannolo costa 5 dollari E vi dirò com'è Vi piace Ma avendolo provato in Sicilia Noto una differenza abissale Voto 6 meno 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 Festa spettacolare Una delle feste più belle degli Stati Uniti Mi è piaciuto assaggiare ogni cosa Ne vorrei assaggiare molto di più Vi aspetto a New York Ciao